Il segno per parlare Eh, devi aspettare, io dopo mi ho fatto Vedi, è il tempo che si... E poi ti prendo un altro E poi quando tutto si cosi vi faccio le mani Ecco, il segno Il segno che annuncia che il primo pretendente Viene per poter combattere Buona fortuna, fratello E che i numi possano proteggere te E la tua lancia incantata E io da lungi saprò mirare la tua vittoria Or che farai cadere l'orgoglioso Orlando E tutti i suoi compagni Io disprezzo questa gente Gli odio tutti Eccomi a te, innanzi o argalia So io Ho sbagliato Sei io Dai, l'ho fatto Quando gli teniamo L'hanno battuto a finale Li odio a tutti Eh, li odio a tutti Tutti devi trovare Tutti devi trovare con il fumo Eh No, l'ho fatto Tutti quanti voi Vado a trovare con il fumo Se non mi trovo Dai, tacca, tacca Vai Dovevo fare... Io disprezzo questa gente Li odio tutti Eh, li odio perché ti faccio Io odio tutti questa gente Eh, l'ho fatto Il tempo Il tempo Ah, l'ho fatto Capite, il tempo Che ti faccio Io disprezzo questa gente Li odio tutti Eh, li odio a tutti Capite, non vengare Ah, i suoi compagni E capite, li odio a tutti Non vengare tutti Non vengare tutti Non vengare tutti Non vengare tutti